Cosa aspetti? Va ora in onda la rassegna stampa. Buongiorno Pier Vittorio, a te la linea. Buongiorno Natalia, e allora ti chiedo subito, prima di iniziare, se mi vedete la condivisione a schermo, se mi sentite. Tutto benissimo. Perfetto, grazie. Allora, un grandissimo buongiorno alle nostre ascoltatrici e ai nostri ascoltatori, voi che siete sempre dei patrioti innamorati della libertà. E allora, ben ritrovati in questa nostra rassegna stampa di Radio Libertà, e oggi ci concentreremo su questo vertice intergovernativo Italia-Germania. Sapete, si è tenuto anche l'incontro tra il ministro dei trasporti Matteo Salvini e il suo omologo tedesco, ma poi ci concentreremo anche su questa sconcertante liberazione di Jacques Moretti su cauzione di 200.000 franchi. Eloquente il post del vice premier Matteo Salvini, vergogna. E poi ci occuperemo anche del vertice invece trilaterale di Abu Dhabi con la partecipazione di ben delle 3 delegazioni, quella ucraina, russa e americana. Ma all'interno poi di questa rassegna stampa commenteremo anche l'intervista per Libero al sottosegretario leghista agli interni Nicola Molteni, tanti i temi trattati, tra cui anche questa sentenza, questa serie di sentenze a favore dei Propal, anche questa abbastanza agghiacciante, e poi invece commenteremo anche l'intervista per il Tempo al vice segretario federale della Lega, nonché sottosegretario a lavoro Claudio Durigon. E poi nell'ultima parte della diretta di oggi ci collegheremo con Matteo De Sio, come sapete conduttore per Radio Libertà del Te la rido io l'America, lunedì mattina, sempre su questa radio appunto, e con lui intervisteremo l'europarlamentare leghista l'onorevole Paolo Borchia, già nostro ospite. Vi ricorderete, con lui avevamo ragionato dell'automotive europeo e anche del piano di Riarmo Europe, ma parleremo oggi soprattutto di immigrazione, ma anche della bocciatura da parte della Lega del cosiddetto Mercosur. Voto no e poi ovviamente rinvio del trattato alla Corte di Giustizia europea. E siccome poi le vostre opinioni, lo ricordiamo, sono sempre fondamentali e essenziali, quindi terremo aperto il consueto filo diretto con voi. Intervenite quindi chiamando sempre lo stesso numero, che è lo 0292947222, 3 volte 2 finale, oppure potete scrivere i vostri messaggi quindi nei commenti sotto la diretta Facebook delle pagine della radio e della Lega, oppure potete anche mandare i vostri messaggi al numero WhatsApp della radio, quindi il 340 6709 659. E vi ricordo sempre le nostre coordinate. Questa parte, come sapete, è sempre ripetitiva, no? Può risultare noiosa, ma dobbiamo ricordare le nostre coordinate per chi si collega, ecco, per la prima volta sulla nostra radio. Quindi seguiteci dal canale digitale della Radio DAB, dicevamo dalle pagine Facebook della radio e della Lega, dal nostro nuovo sito internet, quindi www.radiolibertà.net, sempre aggiornato naturalmente anche dalle app di Radio Libertà per i sistemi operativi iOS e Android, e ovviamente anche dal canale YouTube. E poi il consueto invito, quindi se volete sfuggire a quella che chiamiamo insomma una sorta di ubriacatura ideologica del politicamente corretto, del woke, della cancel culture, abbonatevi a Radio Libertà, sosteneteci, davvero basta sempre poco quindi per sostenere una radio che costituisce un unicum in questo panorama, e quindi potete andare sulle sezioni abbonati e dona ora del nostro nuovo sito internet. Io vi ho mostrato qui la prima pagina in condivisione del Tempo, vedete a ridaglie con la flottiglia, una nuova spedizione verso Gaza in primavera, l'annuncio delle reti Propal sanzionate dal Tesoro americano come organizzazione di supporto occulto ad Hamas. E vi ricordate anche nella scorsa puntata, a fronte di tutte le proteste che erano scoppiate, che erano divampate in Iran, ci eravamo chiesti, ma questi progressisti com'è che non organizzano una flottiglia per l'Iran? E l'editoriale di oggi di Daniele Capezzone, del direttore, vedete, Giorgia Vedelungo, ci vuole meno UE con buona pace della retorica, quella che lui chiama la retorica eurolirica. Quindi un apprezzamento comunque di tutti gli sforzi che sta compiendo, ecco, a livello di diplomazia questo governo, la stessa Meloni, una Meloni perspicace. Prima abbiamo ricordato che durante questo vertice bilaterale Italia-Germania è avvenuto anche
l'incontro appunto tra il vice premier e il ministro dei trasporti Matteo Salvini con il suo omologo. Probabilmente l'avete letta anche la nota, la comunicazione del Ministero dei Trasporti, ecco io ve la recupero da qui, probabilmente ieri l'avete già vista, ma per ricordarci anche i temi che sono stati trattati. Vedete, vertice Italia-Germania, bilaterale del ministro Salvini con il suo omologo tedesco Patrick Schneider, al centro collaborazione su automotive, infrastrutture e trasporto ferroviario. Qui vedete la foto istituzionale, 23 gennaio 2026, incontro bilaterale tra il ministro delle infrastrutture e dei trasporti Matteo Salvini e il suo omologo tedesco. Al centro del colloquio il pacchetto automotive presentato dalla Commissione UE, il ruolo delle grandi infrastrutture come strumento per fronteggiare la crescente instabilità geopolitica e la forte integrazione tra imprese italiane e tedesche nel settore dei trasporti. Durante il bilaterale i due ministri hanno adottato anche questa dichiarazione congiunta al fine di coordinare l'azione di supporto al trasporto ferroviario e combinato, cruciale proprio per tutta la logistica tra Italia e Germania. Ma ritornando appunto all'editoriale di Daniele Capezzone che commenta questa politica di grande respiro da parte della Premier Meloni e quella che lui chiama poi la geometria variabile. E quindi in alcune occasioni, no, che questo governo italiano si trova magari d'accordo con altri esecutivi, in altre occasioni invece abbiamo visto che si ricompatta con tutto il blocco europeo e in altre invece sembra manifestarsi più vicino a questa amministrazione Trump che comunque no, abbiamo visto è sempre così spiazzante, a volte destabilizzante. Infatti poi leggiamo qui che Daniele Capezzone scrive addirittura che a volte ci fa disperare a giorni alterni Trump. Vedete, Trump è un tipo bizzarro, ci fa godere, ci fa disperare a giorni alterni. E insomma, Aristotele scansati e già che ci sei portati via pure il principio di non contraddizione. È questo, a ben vedere, esordisce così Daniele Capezzone, il modo di ragionare drammaticamente illogico degli eurolirici, cioè degli innamorati acritici dell'Unione Europea. Ammettono che l'Unione Europea non abbia funzionato, ma chiedono dosi di superstato europeo ancora più massicce. E questa era una contraddizione che, vi ricordate, avevamo anche fatto notare allo stesso Draghi, il quale sembrava quasi che avesse scoperto l'acqua calda, no? Evidenziando tutti i limiti, tutti gli errori negli ultimi anni dell'Unione Europea, e poi la ricetta era pure quella, cioè nonostante questi fallimenti, queste evidenze conclamate di errori, di fallimenti dell'Unione Europea, ancora richiedere più Europa, più Unione Europea, attenzione, quindi ancora più superdose di superstato europeo, come scrive qui Daniele Capezzone, per un'Unione Europea che poi vediamo in questi contesti è sempre un nano politico e invece un mostro, un gigante burocratico. Prendi gli eventi degli ultimi 18-20 anni, crisi finanziaria, crisi migratoria, crisi greca, Brexit, Covid, Medio Oriente, Ucraina, non c'è una sola di queste partite in cui l'Unione Europea abbia saputo svolgere un ruolo positivo, cruciale. Nella migliore delle ipotesi si è rivelata inutile, nella peggiore è stata addirittura dannosa, soprattutto poi per le crisi migratorie, perché non si è mai voluta chiudere tutta la frontiera meridionale, ecco, del Mediterraneo. Ora Emmanuel Macron in testa, il giochino di questi euro fulminati è quello di provare a trasformare Donald Trump in un grande alibi per nascondere tutti i propri fallimenti. Certo, quello che stavamo anticipando, Trump è un tipo bizzarro, ci fa godere, ci fa disperare a giorni alterni. Non è Ronald Reagan, non è un idealista liberal conservatore, lo sappiamo, è piuttosto un gran mercantilista, un aspirante re che vorrebbe anche le imprese nazionali americane trasformate in suoi feudatari e vassalli, strumenti della sua politica di potenza. Addirittura, vedete, definisce mercantilista quasi no, alla Colbert, con questo Stato quasi onnipotente che comunque è anche proprietario, comunque artefice della propria politica commerciale e industriale. Ma ecco il punto, a modo suo, mescolando aspetti buoni e pasticci, caos creativo e caos distruttivo, Trump reagisce al fallimento conclamato delle vecchie istituzioni sovranazionali, ONU in testa,
E allora rispondere con gridolini isterici del tipo ci vuole più Europa è insensato, a maggior ragione se tradotta in pratica quella linea dovesse significare un inchino al sempre più rilevante Macron. E infatti tanti hanno detto che pure lo stesso Macron, per nascondere i suoi fallimenti in politica interna, comunque con questo esecutivo debole, oggi per esempio l'Avvenire spiega come si è salvato, no, nel voto, voto in Parlamento francese il governo Lecornu, nonostante ecco, queste emozioni di sfiducia, sempre per il rotto della cuffia, quindi tutte queste debolezze, e allora lui vuole giocare una partita Macron a livello internazionale, vuole riabilitarsi così in politica estera, usare la politica estera come una sorta di palcoscenico per proiettare però una forza che attualmente non c'è, non vediamo. La verità è che Giorgia Meloni, come sta facendo in modo eccezionalmente brillante, essendo divenuta uno dei 4-5 leader mondiali più rispettati e rilevanti, farà bene a perseguire una politica estera italiana, ecco quello che stavo dicendo prima, a geometria variabile. Geometrie variabili perché giocando diverse carte e non una soltanto. Qui vedete l'editoriale prosegue a pagina 9, andiamo all'interno del Tempo, vedete Giorgia vede lungo, Giorgia quindi perspicace, ci vuole meno Europa. E allora esemplifica, no, Daniele Capezzone qui. In Europa può cercare, l'ha già ampiamente trovato, un asse con la Germania di Merz, questo incontro, no, che si è tenuto, ma contemporaneamente può trovare sponde, magari con il Regno Unito, ancora può e deve scommettere sulla NATO e sul rafforzamento del contributo dei paesi europei all'Alleanza Atlantica, in particolare candidando il nostro paese a un ruolo guida del fianco sud, quindi Mediterraneo e Nord Africa, cercando quindi di contenere l'invadenza turca. Ancora, l'Italia, di nuovo bravissima Meloni, può e deve cercare dialoghi in Asia e in funzione pro-Occidente e anti-Cina, interrompendo in particolare con Giappone e Corea del Sud. Quello che è anche avvenuto, no, nell'incontro che avevamo anche commentato assieme, vi ricordate, proprio con la premier giapponese. Su questo trovare sponde con il Regno Unito, chiedo anche a voi, nutro un po' di dubbi, di perplessità, perché poi Starmer, avete visto, ha riaperto un altro fronte con Trump, visto che Trump aveva definito sostanzialmente inutili i contingenti militari anche britannici in Afghanistan, e non è mancata la risposta piccata ovviamente di Starmer. Però ecco, anche qui vi chiedo quale sponda trovare con un paese che sta compiendo e seguendo tutti questi arresti semplicemente perché le persone magari scrivono dei post in cui contestano l'immigrazione selvaggia. E poi naturalmente occorre parlare con Trump, e con chi se no? Lui ha il talento di partorire buone idee, per esempio questo Board of Peace per Gaza, e purtroppo anche quello di sporcarle infilandoci dentro dittatori e compagni di strada improbabili. E tuttavia, se diventa quello lo scatolone con il quale Washington affronterà le prossime crisi, avrà più senso starci dentro che restarne fuori. Tutto questo Meloni l'ha compreso da un pezzo, altri invece anche psicologicamente inchiodati a schemi ormai falliti, ONU, UE, fanno resistenza ad ogni livello. Ma ha ragione Giorgia, che ha pure un altro merito, è tra i pochissimi leader a ribadire la sua fiducia nell'Occidente, concetto che troppi vorrebbero archiviare. Non dimenticate un atto di coraggio e lungimiranza compiuto dalla Premier in occasione della sua prima visita alla Casa Bianca. Trump trampeggiava, addirittura vedete, si conia questo verbo, no? Con il suo Make America Great Again. La Meloni con un bel sorriso lo corresse, Make the West Great Again, e cioè traduzione, bisogna pensare a tutta questa parte del mondo che è la nostra, l'Occidente appunto, che deve essere reso grande di nuovo. Un Occidente che per carità sarà pure piena di colpe e di difetti, ma è e resta l'unica alternativa al rischio di un crescente dominio da parte di Pechino, Teheran, Mosca. Tre luoghi, quest'ultimi molto amati da diversi nostri intellettuali e commentatori, i quali però, chissà perché, stentano a prendere un aereo per la Cina, l'Iran e la Russia. Se sono tre paradisi, come mai non ci si trasferiscono? Ecco, questa è una domanda che facciamo propria, che condividiamo e che rivolgiamo ai tanti criticoni dell'Occidente, detrattori, che stanno sempre lì ad aspirare ad un mondo, no, multipolare, multilaterale, che alla fine quasi idealizzano questi paesi, Iran, Russia. E allora la domanda è: ma perché non partite? Perché non andate lì? Vedete un editoriale in cui comunque si riconosce alla Meloni questo merito di volere ancora un Occidente forte, unito, anche per contrastare i sogni di ambizione, di egemonia di questo asse
russo-cinese, e sono temi che poi ritornano anche nell'editoriale di oggi del Corriere della Sera. Vi faccio fare un attimo questa divagazione, vedete, di Ernesto Galli della Loggia, eccolo qua, sulla prima pagina del Corriere di oggi, vedete i pericoli e le radici, quanto è accaduto a Davos con la temporanea, punto di domanda sul temporanea, marcia indietro di Donald Trump sulla Groenlandia, non può ingannare nessuno sul futuro che ci aspetta. Questo poi lo leggiamo con calma, dopo ci ritorniamo, era giusto per farvi anticipare i temi, insomma, che sono trattati anche da Ernesto Galli della Loggia. Qui vi ci porto, vedete, all'interno, pagina 36 del Corriere di oggi, la lezione della storia agli Stati Uniti, più di un secolo di rapporti che neppure Trump potrà mai cancellare. E poi vedete i virgolettati, il virgolettato, i costi, i presidenti, i governi passano, i popoli restano, se l'Occidente si divide l'Europa è spacciata, ma anche gli Stati Uniti perdono le radici e l'anima. E infatti qui, proprio nella sua conclusione, questo tema che riemerge, no, che riecheggia: nel corso di secoli la storia ha visto la nascita di un qualcosa chiamata Occidente, costituito dall'intera America e dall'Europa. Ebbene, se l'Occidente si divide, con ogni probabilità l'Europa è perduta. Certo, ma dal canto loro anche gli Stati Uniti perdono tutto il nostro continente. E vi anticipo già la conclusione, ma poi ci ritorniamo, vedete, perdono gli Stati Uniti Suez e Gibilterra se si dividono, no, dall'Europa, e insieme perdono le loro radici o un pezzo della loro anima. Obiettivamente non sembrano queste le migliori premesse per resistere all'ascesa planetaria del gigante russo-cinese e ambire all'egemonia mondiale. Ecco, questo è il concetto di fondo che appunto riemerge anche nell'editoriale di Ernesto Galli della Loggia, perciò vi ho voluto portare un attimo lì. Ma allora ritorniamo sul Tempo di oggi, perché appunto ve l'avevo segnalato, e c'è l'intervista a Claudio Durigon, appunto il vice segretario federale della Lega, nonché sottosegretario al lavoro. E allora andiamo subito a pagina 7, anche perché poi a pagina 7 del Tempo oggi si tratta anche l'argomento della Kermesse della Lega, l'evento, no, del Carroccio in Abruzzo. Fra i temi anche la scuola, tra gli ospiti il ministro Valditara e Palamara. Chiude il leader Matteo Salvini. Vedete, territori, sicurezza ed economia, i macro temi, ma anche giustizia, scuola e soprattutto lotta all'immigrazione clandestina. La Lega sbarca in Abruzzo per idee e movimenti, una 3 giorni intensa di appuntamenti e di eventi politici. Ieri il primo giorno tra Roccaraso e Rivisondoli, all'insegna di incontri con ministri, sottosegretari, dirigenti, militanti, giovani e società civile. E poi le danze che sono state aperte con i saluti del sindaco di Donato e del segretario regionale della Lega del Carroccio, Vincenzo D'Incecco. Poi la parola è stata presa dal sottosegretario e vice segretario federale Claudio Durigon, l'uomo che fattivamente ha organizzato l'evento e creduto in questa 3 giorni del Carroccio, e del segretario Matteo Salvini. I tavoli sono stati incentrati su 3 tematiche: i problemi di Roma con Gualtieri, le esigenze dei sindaci e le novità sulle province. Il partito fondato dal senatore Umberto Bossi ha lanciato l'idea di candidare a Roma l'ex eurodeputato ed economista Antonio Maria Rinaldi come futuro sindaco della capitale. Ecco, annuncio che immagino, no, tanti di voi hanno sentito e hanno, immagino, anche accolto con entusiasmo. Sapete, Rinaldi poi spesso nostro ospite appunto qui su Radio Libertà. Oggi si dialogherà di agricoltura, un tema da sempre al centro dell'attenzione della Lega, in particolar modo del Mercosur, tema che ovviamente, no, poi riaffronteremo con il nostro ospite, proprio commentando il rinvio del Mercosur. Dopo poi, oltretutto, vi ricorderete le proteste furiose, furibonde degli agricoltori che si sono sentiti traditi, come al solito scaricati da questa Unione Europea. Al centro dei confronti anche la famiglia e la disabilità con il ministro Alessandra Locatelli, il referendum sulla giustizia, lo ZES e le infrastrutture, senza dimenticare l'intervista al governatore Luca Zaia sulle autonomie. Eh sì, governatore che ormai, anche se non più in carica, lo rimane praticamente a vita, no? Visti i risultati di buon governo. Dopo gli interventi del capogruppo alla Camera, Riccardo Molinari, con il senatore Roberto Marti, si parlerà di mala giustizia e del caso Garlasco con la deputata Simonetta Matone. Non poteva mancare poi il tema della scuola con il ministro Giuseppe Valditara. Grande attesa per il dibattito su uno dei temi caldi del momento: immigrazione clandestina e fanatismo islamico, con le eurodeputate Silvia Sardone e Susanna Ceccardi,
il vice segretario Lucia Borgonzoni e il direttore del giornale Tommaso Cerno. La giornata si concluderà poi con una serie di incontri su Occidente e valori con il presidente della Camera Lorenzo Fontana, fine vita, economia, il deputato Alberto Bagnai che intervista il ministro Giancarlo Giorgetti. Ecco, bello questo format, perché visto che a sinistra vengono sempre presentati come confliggenti, no, le loro posizioni, Alberto Bagnai più populista e Giancarlo Giorgetti invece quello più moderato, prudente nella gestione dei conti pubblici. E poi dossieraggi e complotti, presenti tra gli altri Luca Palamara e il generale Marco Mori. Il ritorno dall'elezione diretta delle province è una volontà non solo mia ma della Lega, ha affermato il ministro Roberto Calderoli. Ci stiamo lavorando fin dall'inizio di questa legislatura ed eravamo arrivati anche a un buon punto in commissione. Proprio l'altro ieri il Senato ha votato per la reintroduzione delle province in Friuli Venezia Giulia e confido possa essere un trampolino di lancio per riprendere il percorso anche a livello nazionale. E poi nel corso del fine settimana è prevista anche la presenza del deputato ed editore del Tempo Antonio Angelucci. Domenica si affronterà il nodo dei porti con il viceministro Edoardo Rixi e poi lavoro e sviluppo con il sottosegretario Alessandro Morelli. Sottosegretario, sapete appunto, alla presidenza del Consiglio dei Ministri. Ma l'incontro abruzzese sarà anche l'occasione per snocciolare un po' di numeri presenti e futuri col mago dei sondaggi Fabrizio Masia. Il tema della sicurezza e l'emergenza dei Maranza, degli baby gang, delle periferie delle nostre città sarà al centro dell'incontro con il ministro degli interni Matteo Piantedosi, che discuterà insieme con Don Antonio Loffredo, Daniela Di Maggio. Come da tradizione, l'ultima parola verrà riservata all'intervento conclusivo del vice premier e segretario federale della Lega Matteo Salvini. E allora vedete, sarà toccato anche questo tema della sicurezza, su cui vi ricorderete, no, nella conferenza di fine anno la stessa premier Meloni aveva detto: mi dichiaro un po' insoddisfatta, dobbiamo realizzare di più. È pur vero, aveva detto che noi lavoriamo, noi ci muoviamo, le Camere lavorano, che approvano nuove norme, nuove misure magari più rigorose e stringenti, le forze di polizia lavorano, che arrestano in fragranza questi criminali, però poi tutto questo lavoro viene mortificato da certa magistratura. E su questo tema poi ritorneremo, come vi dicevo, con l'intervista invece al sottosegretario leghista agli interni Nicola Molteni, intervista invece per Libero di oggi, intervista condotta appunto Fabio Rubini. Ma allora, vedete, Claudio Durigon, la sicurezza è il tema dei temi. Per questo il 18 aprile a Milano saremo con i patrioti europei contro baby gang e Maranza. Il sottosegretario al lavoro: l'Islam radicale è un problema, Rinaldi persona di grande capacità e antitetico a Gualtieri. Quindi territori, sicurezza e Islam, l'Islam però che ci vuole sottomettere. 3 giorni quindi di confronti e dibattiti intensi ed appassionati. Claudio Durigon sintetizza così idea e movimento, la kermesse della Lega partita ieri. Sottosegretario, ci spiega la ragione, la ratio di questi 3 giorni abruzzesi. Abbiamo organizzato con i segretari del Centro-Sud questo appuntamento per dialogare con il territorio. È un tema vitale per noi della Lega. Noi come partito nasciamo proprio con questo scopo, e cioè portare a Roma i grandi temi che il territorio ci sollecita. Così abbiamo deciso di mettere a confronto diretto la società civile, gli amministratori locali, i parlamentari con i ministri, con coloro i quali effettivamente stiamo cambiando il nostro paese. È un'idea di partecipazione autentica, vera, che a mio avviso dovrebbe essere un punto centrale anche per riavvicinare la gente alla politica. Sono giorni, settimane difficili nelle nostre città. Il tema della sicurezza sarà al centro di alcuni incontri, vero? Assolutamente sì. Volendo sintetizzare, la sicurezza è il tema dei temi. Giovani, anziani, uomini e donne devono poter passeggiare serenamente. Non è accettabile che si abbia paura di recarsi ad una stazione ferroviaria o in periferia. Proprio per questo il dialogo con il ministro Piantedosi è davvero di grande importanza. Dobbiamo lavorare tutti insieme, soprattutto ora che siamo vicini alla chiusura sul DL sicurezza. Il tema sicurezza quindi sempre presente in ogni intervento odierno. Sindaci e amministratori hanno evidenziato questa necessità dei cittadini, ricordando peraltro i grandi risultati ottenuti da Matteo Salvini quando era al Viminale. Domanda appunto dell'intervistatore Cristian Campigli. L'Islam radicale sta diventando un problema. Per anni la sinistra ha negato l'evidenza, prevale più il rammarico di non essere ascoltati o la voglia di ricordare come il centrodestra invece lo avesse più volte segnato.
segnalato. Di gran lunga prevale il rammarico. Io voglio bene all'Italia, risponde Claudio Durigon, e per me è fondamentale che i problemi vengano risolti. Forse ci avessero ascoltati, oggi la situazione sarebbe maggiormente sotto controllo. Ieri Matteo Salvini ha ribadito l'intenzione di organizzare una manifestazione dei patrioti europei il 18 aprile a Milano per dire basta baby gang, Maranza e per spingere sul tema della remigrazione. Ecco, poi sul tema dei Maranza è intervenuto anche il cugino del ragazzo ucciso alla Spezia, per la verità di oggi. Ecco, facciamo un attimo quest'altra divagazione, poi ovviamente ci ritorniamo con calma anche sulla verità, vedete, magari l'avete già anche iniziato a vedere per chi ha no, l'abbonamento con la verità, vedete, mandiamo gli intellettuali antirazzisti a lezione dal nuovo italiano Chiro, qui a pagina 2 di oggi della Verità, il cugino di Youssef ucciso a coltellate alla Spezia e come lui di fede cristiana a spiazze progressisti, il problema sono i Maranza, oggi facciamo entrare gente che era già criminale nel proprio paese. Ecco, questo l'articolo di Francesco Borgonovo, vedete anche il virgolettato, se mi fermano con la droga non rischio nulla, serve più rigore. Ringrazio tutte le forze dell'ordine, sono state di grandissimo supporto. E ci ritorneremo perché vedete qui nell'intervista di Milo Infante che lo incalzava, ma quando dici loro, no, questi loro che escono e per i quali è normale uscire con il coltello, come per le persone normali, ormai è appurato, no, che si esca con il cellulare se uno deve comunicare con altre persone fuori di casa. Ecco, per loro, dice Chiro, per loro uscire con il coltello, qualsiasi arma che possa offendere qualsiasi altra persona è un gesto di normalità. E a quel punto Milo Infante lo ha incalzato. Ma quando dici loro, a chi ti riferisci, cosiddetti Maranza? E ha risposto Chiro, hai detto benissimo Milo, proprio i Maranza, le baby gang, proprio loro, che da quando sono aumentati, è aumentato anche questo fenomeno qui dei coltelli. E qui la riflessione amara di Francesco Borgonovo, ma pensa, il giovane di origini egiziane che spiega che ci sono altri ragazzi stranieri che hanno una cultura del coltello, che esibiscono questa cultura del coltello. Ecco, quando è stato fatto notare che presso questi alcuni gruppi no, di immigrati stranieri è diffusa questa cultura del coltello, apriti cielo, siete soliti razzisti, no, statistiche alla mano, si è vista poi questa diffusione. E lo dice lui, lo dice Chiro, appunto il cugino di Youssef. E allora, vedete qui, stranieri di precisa provenienza e con abitudini note. Sicuramente ci sono tantissimi fattori che hanno influenzato questo tipo di violenza, dalla morte di mio cugino, oppure a tanti altri episodi che sentiamo ogni giorno, ha proseguito Chiro. Se io non filtro l'immigrazione, sentitelo, ha dichiarato lui, e mi porto persone che sono criminali già nel loro paese di origine, diventano criminali anche qui, continuano ad esserlo. Le leggi che ci sono andavano bene fino a qualche anno fa, perché fino a qualche anno fa in una rissa si finiva con 2 pugni, 3 punti in testa e finiva lì. Nel 2026 si portano i coltelli in giro e questo è un grave problema. Nel 2030, se andiamo avanti di questo passo, probabilmente la gente andrà in giro con le armi se già non lo fanno. Davvero incredibile, commenta qui Borgonovo. Chiro non parla di disagio, non ripete le frasi strappacuore su integrazione e ascolto, lui l'integrazione la vive e non gli piacciono né l'immigrazione di massa né i Maranza che girano armati. E più parla, più chiede rigore e sicurezza. E poi, appunto, quello che stavamo leggendo dal virgolettato, se io esco con 1 grammo di droga e la polizia mi ferma, mi fa un foglio di possesso e finita lì la storia, insiste Chiro. Ma penso che servano misure molto restrittive. Mi fermano con 1 grammo di droga, allora mi devono sospendere la patente, mi devono ritirare il passaporto, devono insomma limitare la mia libertà. Queste sono le parole di un nuovo italiano che non invita alla guerra ma al disarmo e però chiede rigore e rispetto delle regole. Non piange sull'integrazione mancata, è integrato con serietà e garbo. Volete più ascolto? Cominciate ascoltando lui. Giustamente invita a questo Francesco Borgonovo. Allora abbiamo fatto questa deviazione proprio perché parlavamo di Maranza, di baby gang, ma torniamo adesso poi all'intervista che stavamo leggendo invece dal Tempo a Claudio Durigon, 8:30, però allora Natalia, se sei d'accordo, prima ci concediamo un piccolo break e ritorniamo fra pochissimo. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio.
Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis! Un saluto care amiche e cari amici di Radio Libertà. Una grande notizia, chiaramente, per chi conosce l'olio extravergine di oliva Acerbis, per chi lo usa da tanto tempo, è sicuramente una notizia importante. Per gli altri che magari lo vogliono provare, questo è il momento per approfittarne. Sì, perché tutto il mese di gennaio e tutto il mese di febbraio olio nuovo, prezzo vecchio. Quindi potrete ordinare chiamando 030 68 40 408 6 bottiglie da 1 litro di olio estratto a freddo Acerbis a sole 84 euro e il trasporto è gratuito. Parliamo di un olio estratto a freddo da olive italiane selezionate all'origine. Tutte le mattine imbottigliamo il prodotto fresco su vostra ordinazione, quindi vi arriva a casa un qualcosa di unico. Se volete riscoprire i sapori di un tempo, se siete alla ricerca di un olio vero, importante, di un olio italiano che dia ai piatti un tocco in più, 030 68 40 408, oppure potete ordinare tramite la pagina web olioacerbis.com, perché come diceva il mio nonno Alberto, l'olio bu elve sempre a galla. Alberto, l'olio buono viene sempre a galla. Abbiamo avuto una produzione piuttosto scarsa quest'anno, lo sapete, ma una qualità straordinaria. Chiamate in tanti. Grazie, buon proseguimento. Di nuovo a te la linea, Pier Vittorio. Grazie Natalia. Io intanto qui vi ho aperto, poi anche questo lo riapriremo, il racconto sui curdi traditi, sulla stampa, proprio il giornale La Stampa, che spesso sapete non commentiamo magari come Libero, La Verità, Tempo, Giornale, ma l'assedio delle forze governative, questo per il mondo empirico, delle forze governative siriane ha smantellato il sogno del Rojava, il Kurdistan democratico che appunto aveva sconfitto l'ISIS anche per conto dell'Occidente. Ora è al-Shara a gestire i detenuti jihadisti, un'arma politica, una moneta di scambio. Qui ci ritorneremo, vedete poi la cartina di quelle che sono state anche comunque i confini, no, tra le varie etnie, i vari gruppi etnici. Qui vedete sono evidenziati in diversi colori, no, armeni, curdi, turkmeni, arabi, e poi naturalmente ci sono anche le zone desertiche qui con ovviamente soprattutto popolazione araba e con i vari confini. E poi qui alcune immagini. Intanto vedete l'ultima trincea, combattenti curdi dell'SDF a Kobane, dove intendono ancora resistere. Nel 2014-15 i curdi hanno fermato qui l'avanzata dell'ISIS e cominciato la loro controffensiva fino alla liberazione di Raqqa. E insomma, vedete qui Francesca Mannocchi che se ne occupa. Il 18 gennaio a Damasco è stato annunciato un cessato il fuoco con appunto le SDF, cioè le forze siriane democratiche, in apparenza una tregua, nella sostanza una resa in forma amministrativa e quindi l'avvio del riassorbimento dell'autonomia curda nello Stato siriano. Ma vi dicevo, ci torneremo, volevo aprirvi un attimo questa finestra proprio sul Medio Oriente e invece ritorniamo appunto sul tempo e concludiamo questa parte, no, con l'intervista a Durigon. Eravamo partiti proprio dal contrasto delle baby gang dei Maranza e allora il Mercosur, l'altro grande tema dopo l'annuncio, quindi ve lo ricordo, della manifestazione che ha voluto Matteo Salvini il 18 aprile a Milano, quindi per dire basta baby gang, Maranza e per spingere sul tema della remigrazione. Ma adesso la kermesse, dicevamo, della Lega in Abruzzo, tra appunto Roccaraso e Revisondoli con idee in movimento, e poi l'altro tema che poi abbiamo detto affronteremo anche con il nostro ospite, l'europarlamentare Paolo Borchi. Allora, il Mercosur rischia di danneggiare i nostri agricoltori. Purtroppo sì, guardi, il primo settore è davvero centrale nei nostri programmi, il settore appunto primario dell'agricoltura. Questo accordo voluto dall'Europa è davvero dannoso, rischia di mettere in ginocchio decine di imprese e di famiglie. Per questo abbiamo votato contro. Il mercato delle auto può essere ancora salvato. L'Europa ha fatto e continua a provare a fare di tutto per distruggerlo. È essenziale parlarne, smettere di pensare a produrre armi e tornare all'automotive. Ci sono in ballo decine di migliaia di posti di lavoro.
Avete lanciato anche un candidato per Roma. Sì, abbiamo avanzato l'idea di candidare come sindaco Antonio Maria Rinaldi, una persona di grande capacità, antitetico a Gualtieri, a quel mondo della Commissione europea che l'attuale primo cittadino romano incarna alla perfezione. Gualtieri, che va in giro ad inaugurare cantieri e opere, farebbe bene a ricordare che è merito del ministro Salvini se certi fondi sono stati sbloccati per Roma. Ecco, giusta questa precisazione, perché di Gualtieri che va gironzolando, no, per l'inaugurazione dei cantieri, e poi ci si dimentica di tutti questi fondi che sono venuti appunto dallo Stato centrale, che sono stati sbloccati proprio dal ministro delle infrastrutture e vice premier Matteo Salvini. E poi, per questa parte del tempo, prima di passare all'intervista a Moltenico, volevo segnalarvi anche la riflessione di Ezio Stellato, che, come sapete, collabora proprio con l'Istituto Milton Friedman, responsabile politiche fiscali. Perché? Perché appunto la lode, l'elogio per questa novità della rottamazione quinquies, sapete quanto ce ne siamo occupati anche con la nostra radio, anche sentendo l'onorevole Gusmeroli, però qui muove appunto un rilievo Ezio Stellato, cioè si chiede, a proposito anche della novità inserita di poter applicare questa rottamazione per i debiti verso gli enti locali, soltanto che l'agenzia non svolge più alcun ruolo di gestione o coordinamento. E allora la sua proposta, che ovviamente è una proposta che poi si affida al libero mercato. Come ecco lo spiega? Perché la legge di bilancio 2026 appunto introduce una novità di grande rilievo, l'estensione della cosiddetta rottamazione quinquies anche ai debiti verso regioni, comuni ed enti locali. Per la prima volta quindi la definizione agevolata dei carichi fiscali non riguarda solo lo Stato centrale, ma coinvolge in modo strutturale anche gli enti territoriali. L'obiettivo dichiarato è condivisibile: aiutare i bilanci pubblici a recuperare crediti difficilmente esigibili e offrire anche ai contribuenti una via di uscita ordinata dal contenzioso. Ecco, sapete, no, questa è stata sempre la duplice finalità della rottamazione. Da un lato, così lo Stato può incassare più facilmente, perché altrimenti sarebbe veramente difficile poi riuscire a recuperare questi crediti da parte dello Stato, e dall'altro si vuole offrire anche una via di uscita facile al contribuente, perché se no si ritrova ovviamente oberato da tutti questi debiti. Contribuente che non è quello che ci dipinge la sinistra, no? Che vuole evadere, che vuole eludere, che non vuole insomma sostenere il carico fiscale. No, semplicemente il contribuente che non ha potuto sostenere quel carico, non ce l'ha fatta, non è stato nelle condizioni di poter adempiere. La vera novità rispetto alla precedente rottamazione quater è il passo indietro dell'Agenzia delle Entrate e delle Riscossioni. Perché? Perché una norma che sulla carta dovrebbe essere semplificatrice nasconde questo serio problema operativo, cioè per i debiti degli enti locali l'agenzia non svolge più alcun ruolo di gestione e coordinamento. Quello che stavamo dicendo, tutto viene scaricato sui comuni, ogni comune farà da sé con tempi e modalità diverse. Chi chiede la riammissione alla rottamazione quater può sistemare i debiti con lo Stato tramite il portale dell'Agenzia delle Entrate, ma resta nel limbo per quanto riguarda IMU, Tari, multe, insomma questi altri tributi che sono locali e gli altri enti territoriali. Il contribuente non sa quando, come, se potrà definire anche queste posizioni. Il problema è ancora più grave per i comuni medio-piccoli. Molti enti non dispongono appunto del personale sufficiente, ma anche sufficientemente preparato, specializzato, dispongono poi di sistemi informatici adeguati o di procedure interne in grado di reggere una sanatoria di massa. Il rischio è duplice: da un lato si genera incertezza nei cittadini, incertezza normativa o più che altro burocratica, no? Sulle modalità di adempimento. Dall'altro gli enti locali potrebbero perdere un'occasione rilevante di incasso, e la mancata attivazione della procedura per carenze organizzative potrebbe poi esporre amministratori e dirigenti a contestazioni per danno erariale, proprio perché non si riesce a provvedere all'incasso. La vera soluzione è un'altra ed era già stata individuata e fatta proprio dallo stesso governo. Nella legge di bilancio 2025 era stata introdotta, salvo poi essere sospesa in fase di conversione, una proposta di grande respiro, e cioè la cartolarizzazione dei crediti degli enti locali da affidare a soggetti privati specializzati. Ecco, perciò quando ve l'ho anticipata questa riflessione, questa ipotesi, ho detto è una ipotesi che ovviamente poi fa affidamento al libero mercato. Una misura che era stata promossa proprio dall'Istituto Friedman e accolta inizialmente dal Ministero dell'Economia guidato da Giancarlo Giorgetti. Quella proposta avrebbe consentito ai comuni di trasformare crediti inesigibili in liquidità immediata,
quindi scaricando sui privati il rischio e l'onere della riscossione, senza improvvisazioni e senza caricare gli enti di responsabilità che non sono strutturalmente in grado di sostenere, creando tra l'altro un nuovo mercato tra pubblico e privato più competitivo ed efficace, come dimostrato in altre occasioni. Ecco, riprendere quel percorso oggi sarebbe l'unico modo rapido per risolvere il problema della riscossione locale, uno strumento strutturale, altrimenti la rottamazione quinquest rischia solo di essere un'altra occasione mancata. Ecco, questa è la proposta che appunto viene in soccorso di un problema che in teoria si potrebbe proprio porre per la riscossione poi di questi piccoli crediti, di questi crediti comunque a favore dei piccoli comuni. La proposta di Ezio Stellato. Ma allora io ve l'ho anticipato, adesso apriamo libero, e però intanto vedo che sono arrivati tanti vostri messaggi, allora per esempio li leggo, no? Marco che per esempio rivolge questa critica a Galli della Loggia, ecco, non nominarli neppure Marco, ecco sì, avevo aperto quell'editoriale perché oggi sul Corriere della Sera Galli della Loggia che parla della necessità anche per gli Stati Uniti per cui l'Occidente sia unito. Sempre Marco che ci scrive: Capezzone, se potessi andare in Russia come un mio amico correrei. No Marco, caspita, qui prendiamo, no, diciamo ovviamente che un conto è cercare questa pace, finalmente arrivare ad un accordo per far finire il bagno di sangue, il grande macello ucraino, un conto poi andarci a vivere, no, in questi paesi, dice sempre Capezzone. E poi Mao, Antonio Rinaldi che stimo stia lontano da Roma, proposta trappola per sindaco. Maurizio, qui vedo che c'è segnato Maurizio, cioè Mao probabilmente sta per Maurizio. Perché ci scrivi questo? Perché forse Roma è quel grande meccanismo infernale, ingranaggio che risucchia. Io mi ricordo anche l'editoriale, un editoriale che aveva scritto Marcello Veneziani sulla difficoltà di amministrare Roma. Infatti poi lui provocatoriamente diceva forse lì ci vorrebbe una sorta di samurai, visti tutti i problemi sempre atavici di cui soffre la capitale. E poi per esempio ci scrive Clara da Sondrio: quanta dignità ha la famiglia del ragazzo ucciso a scuola, mentre per il caso di La Spezia, no? Avete visto, prima ne abbiamo parlato, abbiamo sentito l'articolo, abbiamo letto l'articolo di Borgonovo su comunque il cugino di questo ragazzo ucciso, mentre se si fa il paragone con quella del Rom ucciso da Jonathan, il ragazzo italiano per legittima difesa, dove tutta la famiglia, circa 200 persone che sono andate al pronto soccorso e volevano sfasciare tutto e magari pretendere un risarcimento. Veramente hai ragione Clara, robe da pazzi, allucinanti, agghiaccianti, perché poi addirittura, no, questi si sono lamentati, i parenti che hanno detto ma lui stava lavorando, il Rom ucciso, vi rendete conto, qualcosa di assurdo, lavorare e andare a casa della gente a rapire, rapinare, a commettere reati e poi l'assalto addirittura al pronto soccorso. Ma queste richieste assurde che succedono, no, soltanto nell'Italia alla fine piegata al lassismo di certi magistrati. Vi finisco di leggere anche tutti gli altri messaggi perché per esempio Marco tu ci hai scritto anche, qui vedo, di proprio per la trattativa, no, russa-ucraina, mi chiedo, visto che Zelensky ci ha sputato addosso, perché gli diamo ancora quattrini? Come mai nessuno dice che la Russia ha vinto contro la NATO? Visto che sempre più gente giovane muore per malori improvvisi, come mai nessuno è ancora in galera? Visto che i magistrati conducono una campagna politica, come mai non vengono sospesi, licenziati? Richiedo perché negli uffici pubblici non posso pagare in contanti. Hai capito che viviamo una sorta di dittatura? Quando qui tu scrivi Zelensky ci ha sputato addosso perché gli diamo ancora quattrini, ovviamente qui ti riferisci, immagino, alle sue lamentele, dopo ci ritorneremo, cioè sul fatto che lui abbia chiesto ancora più risorse per continuare questa guerra contro la Russia che in realtà sì, apparentemente sta vincendo, ma tutto il Donbass non l'ha ancora conquistato militarmente. Abbiamo visto che è una guerra d'attrito e purtroppo ce l'aveva detto anche nella sua intervista per noi Max Ferrari, vi ricordate, già direttore di Telepadania, ci aveva detto questo è un conflitto in cui oltretutto stanno morendo due delle più belle generazioni di giovani dell'Europa, cioè quella russa e quella ucraina. Una guerra proprio senza senso. A proposito del piatto su cui mangia e su cui sputa Zelensky, vi faccio questa divagazione perché c'è una vignetta, guardate qui, assurda, che è proprio sulla prima pagina del Fatto Quotidiano,
con, guardate qui, Zelensky, Davos che attacca l'Europa, e il riferimento poi è al water d'oro del magnate corrotto di cui si circonda, sputa nel water dove mangia. Qui vedete, no, sulla prima pagina del Fatto Quotidiano di oggi, editoriale poi di Marco Travaglio invece sul caso della rimozione del video di Barbero a proposito della riforma della giustizia. Qui lui assume le difese quasi acritiche, ha una difesa acritica e a prioristica di Alessandro Barbero, perché scrive, vedete, sul web, sui social girano tanti video con farneticazioni, con fake news, con falsità. Si è voluto invece spaccare il capello a quello che ha detto Barbero, che è comunque un grande storico, e si sono riscontrate delle presunte falsità in quello che lui ha detto per motivare il no al referendum. Apriti cielo per Marco Travaglio, è stato rimosso questo video di Alessandro Barbero e invece rimangono altre falsità, altri video, però bisogna rilevare che effettivamente no, lì erano state dette delle inesattezze, anche a proposito della composizione del nuovo CSM, tant'è vero che qualcuno aveva detto sì, grande storico, grande medievista, Barbero, torna ad occuparti di storia, di Medioevo, non avventurarti nel campo del diritto se poi ci sono questi errori. E allora riprendiamo invece, cioè andiamo su Libero, che così possiamo anche commentare quest'altra intervista che per noi sicuramente no, di rilievo al sottosegretario leghista degli interni Molteni. Vedete, ecco qua, Libero, prima pagina di oggi, poi con il ricordo dell'anti Di Pietro, cioè l'avvocato Spazzali, Tonino ex PM simbolo di Mani Pulite, poi Di Pietro appunto ha detto sì, era avversario, ve lo ricorderete, Spazzali che appunto ci ha lasciato e che era ricordato proprio come avvocato in queste appassionate arringhe ovviamente nella stagione di Tangentopoli. Vedete qui a pagina 10, andiamoci subito qui all'interno, onore a Spazzali, non è stato mai un mio nemico. Poi anche qui bisogna ricordare, a proposito di riforma della giustizia, l'abbiamo già detto, che Di Pietro è schierato per il sì. Il PM di Mani Pulite ricorda l'avvocato difensore di Cusani, tra noi appunto che c'era il massimo rispetto, ho sempre apprezzato le sue arringhe. In TV gli italiani vedevano finalmente un processo accusatorio con le due parti sullo stesso piano. Era appunto appena entrato in vigore questo codice di procedura penale modificato con l'impianto accusatorio che superava quello inquisitorio, e quindi ci chiediamo anche, non è giusto finalmente costituzionalizzare e rafforzare ancora di più questo processo, proprio prevedendo anche poi la distinzione tra le due parti della magistratura, tra la magistratura giudicante e quella requirente dei PM, di quelli che accusano. Professione, qui vedete virgolettati, Spazzali ha sempre interpretato al meglio il suo ruolo di avvocato con grande determinazione, notorietà. Prima il PM sedeva accanto al giudice, vi rendete conto? Ecco, questo alla faccia quella che dovrebbe essere la terzietà, l'indipendenza poi del magistrato giudicante, ecco, del giudice vero e proprio. Nel 93 gli italiani vedevano le due parti collocate allo stesso piano. Completamento. Il processo accusatorio ora può essere completato dalla riforma Nordio che sarà sottoposta al referendum. E quindi qui si spiega il ricordo, il rapporto anche di Spazzali durante questo processo, e poi la domanda anche sul processo Enimont, no? Con l'imputato Sergio Cusani è passato alla storia anche perché venne trasmesso in diretta televisiva. Quanto ha inciso questo fatto nella rivalità tra di voi? E qui nella sua risposta, vedete, Antonino Di Pietro poi lancia anche un messaggio che riguarda anche noi, il referendum che ci attende. Prima di quel momento il pubblico ministero sedeva sullo stesso scranno del giudice, no? Abbiamo letto. Poi è arrivato il processo accusatorio che gli italiani vedevano per la prima volta in televisione con due parti sullo stesso livello. Credo non spetti a me dare un giudizio sul mio lavoro, ma io posso senz'altro dare un giudizio del lavoro dell'avvocato Spazzali. Quindi per la prima volta questo processo accusatorio, che dovrebbe essere tale se finalmente venisse indicata anche in Costituzione, venisse introdotta la separazione tra le due carriere distinte della magistratura. E questo giudizio qual è? Il giudizio invece sull'avvocato Spazzali, che l'avvocato Spazzali ha sempre svolto il suo lavoro nel migliore dei modi, lo dico oggi, lo dirò per sempre, ho rispettato le sue arringhe anche molto determinate quando lui era in vita e le rispetto ancora di più ora che se n'è andato.
Ma allora vi porto, scusatemi, alla prima pagina di Libero di oggi. Vedete, no? L'editoriale di Secchi, denaro e ombre, qualcosa non torna in questa storia, e ve lo leggo tutto perché siamo rimasti insomma sconvolti. Prima citavo all'inizio il post di Matteo Salvini, del vice premier Matteo Salvini, sulla vergogna di questa liberazione su cauzione. Poi avevamo ricordato anche l'altra volta che nel nostro ordinamento non è ovviamente, nel nostro tessuto ordinamentale non è stata mai immessa una norma che consenta la liberazione, ovviamente nel processo penale, la liberazione su cauzione. E allora sono da sempre contro l'abuso della carcerazione preventiva, ma sulla strage di Cra Montanà, scrive Mario Secchi, che l'uscita dal carcere su cauzione di Jacques Moretti, le cose sono diverse, e prova a spiegare il perché. Quel che è accaduto è chiaro, ci sono immagini nette, documenti e testimonianze dalle quali emergono le responsabilità dei gestori, le pesanti omissioni e le negligenze delle istituzioni svizzere, in particolare del comune. Il motore di questa storia orribile è il denaro, dunque bisogna seguire i quattrini. Moretti è una figura ambigua, con un passato in Corsica e ancora tutto da raccontare. Vecchie accuse e frequentazioni, insomma, non proprio frequentazioni da circolo delle dame di San Vincenzo, capitali che appaiono magicamente e poi un caro amico che spunta dal nulla e paga la cauzione. I quattrini comprano il Costellazione e altri locali, i quattrini comprano la presenza dei Moretti nel jet set innevato, i quattrini comprano la scarcerazione. Quattrini, avidità, ombre. L'altro elemento è da ricostruire la rete di relazioni di Cra Montanà e non solo. La città è piccola, la gente mormora, tutti si conoscono fin troppo bene, l'inquinamento delle prove è un fatto ambientale, e in filigrana si vede un sistema che funziona come uno scudo interno, un pachiderma che sta conducendo l'inchiesta applicando le norme della procedura penale senza però valutare lo scenario, il dolore dei parenti delle vittime, il calvario dei feriti, le relazioni internazionali. C'è un gioco dei quattro cantoni dove i protagonisti sono in penombra, vogliono evitare l'incontro con la verità, il processo alla Svizzera. Ecco, riflessioni che facciamo nostre e che condividiamo, perché effettivamente abbiamo visto tutte queste ambiguità nella gestione delle indagini. Qui vedete il titolone di oggi di Libero, probabilmente l'avete visto anche da giornalone con le prime pagine, dopo l'apriamo anche il giornalone, vedete Cra Moretti paga e viene liberato, Svizzera giustizia da cioccolatai. Dopo l'arresto in ritardo e le polemiche sulle indagini, il proprietario del Costellation esce con 215.000 euro di cauzione, questo appunto con il cambio, perché se no sono appunto 200.000 franchi svizzeri. Premier e ministri italiani in coro, una vergogna. E allora tante zone d'ombra, una sorta anche qui di buco nero che ci interpella, anche perché poi era stato ricordato che la procuratrice sembra che appartenga allo stesso partito del sindaco, ecco. E allora invece andiamo a vedere prima giornalone, perché ve l'ho citato, allora scusate che ve lo riaggiorno da qui, vedete sulla le prime pagine di oggi con anche la verità, poi ovviamente la andiamo a prendere e ritornarci su questa prima pagina. Ops, aperta invece una pubblicità, e allora facciamo così, che torniamo direttamente indietro qui e vi leggo appunto il titolone della prima pagina di oggi La Verità: in carcere che comandano 36 imam, un musulmano ogni 100 presenti in Italia è in cella. Pensate voi che rischio di radicalizzazione. In totale ce ne sono 13.814 agli ordini di decine di predicatori che organizzano i momenti di preghiera nei penitenziari. Intanto 37 detenuti si sono convertiti ad Allah e 194 sono appunto a rischio radicalizzazione violenta, e su questo scrive Maurizio Belpietro proprio oggi, appunto il direttore. E poi in riferimento a quello, qui lancio dalla prima pagina dell'articolo che abbiamo prima letto, insomma almeno una parte, di Francesco Borgonovo sullo sfogo del cugino di Youssef, e poi anche qui la liberazione per la strage di Cra Montanà, la riflessione poi di Antonello Piroso su questa figura di Corona, no? Che si vuole atteggiare, ergere a giustiziere, e poi alla fine però anche lui che nasconde scheletri nell'armadio. E poi invece volevo anche commentarvi invece la notizia, qui vedete la riporta Patrizia Floderreiter, dei legali del ladro che pretendono i quattrini donati dai nostri lettori.
e cioè vi ricorderete anche quella sentenza assurda per cui alla fine era stato condannato un carabiniere che aveva sparato contro questo siriano, uccidendolo, ma era un siriano che stava aggredendo il proprio collega militare, carabiniere, sentenza di condanna, addirittura poi maxi risarcimento. Vedete, no? La giustizia a due pesi, due misure, le beffe per gli italiani che si comportano bene, che sono magari indagati no, nel mirino di questa giustizia schizofrenica, o addirittura la beffa per gli operatori delle forze dell'ordine, per chi ci tutela, ci protegge, no? Ci garantisce la sicurezza, e adesso i legali di questo ladro che pretendono addirittura di potersi rivalere sui quattrini che sta raccogliendo la verità a favore ovviamente di questo carabiniere. E allora vedete, no, a pagina 5 di oggi della Verità vi ci porto da qui un attimo, e qui come notate le questioni sono sempre tante, tendenzialmente infinite, e il nostro tempo a disposizione che è sempre così limitato, e allora dobbiamo per forza a volte anche fare questi passaggi, a volte un po' di voli pindarici, no? Tra una parte e l'altra, tra una testata e l'altra. Vedete, lotta all'invasione, ladro ucciso da carabiniere, gli avvocati che vogliono appunto i fondi che sono stati donati dai lettori della Verità. Incredibile, i legali di famiglia del bandito puntano ai 450.000 euro raccolti con la nostra sottoscrizione. Chiedono a noi pure le spese legali, benché abbiano ricevuto il patrocinio gratuito. E questo poi è stato commentato anche in questi giorni, che il gratuito patrocinio è un altro mega buco nel bilancio italiano, che noi dobbiamo pagare tutti questi quattrini agli avvocati difensori di ufficio, magari di immigrati clandestini, e allora dovrebbe essere compito dello Stato, no? Rimpatriare, espellere delle persone che magari sono stranieri, hanno commesso dei reati gravi qui, hanno già scontato delle pene magari detentive qui in Italia, e allora basta, liberiamoci di questi e rimandiamo nei loro paesi. No, poi noi paghiamo, consentiamo a queste persone di poter ottenere degli avvocati che li difendono d'ufficio, che sono pagati poi dal contribuente e che fanno di tutto, ingaggiano queste battaglie legali per far rimanere qui questi criminali, che quindi poi non vengono espulsi e rimpatriati. La provvisionale va regolata fra le parti, il giornale non è dentro il processo. È singolare che esigano perfino gli 8.806 euro a titolo di costi di difesa. Insomma, qui vedete l'elenco di tutti i possibili beneficiari, no, di questa possibile richiesta, quindi le donazioni che sono avvenute da parte di tantissimi cittadini che hanno voluto così mostrare la loro solidarietà al vice brigadiere Emanuele Marroccella, 44 anni, pensate, sposato con figli, condannato il 7 gennaio a 3 anni di reclusione per eccesso colposo nell'uso legittimo di armi. È stato ritenuto colpevole di aver sparato al delinquente Badawi nel tentativo di difendere il suo collega Lorenzo Grasso della radiomobile di Roma. Vivo, per miracolo, il siriano era morto. Insomma, oltre al danno, la beffa. Ma allora torniamo a parlare quindi di sicurezza, e qui vi porto allora l'intervista proprio per l'intervista al sottosegretario leghista agli interni. Vedete, siamo a pagina 13 di Libero, come anticipato, intervista tenuta da Fabio Rubini. Vedo che sono le 8:59, allora iniziamo a leggere questa parte, poi concludiamo prima di collegarci con i nostri ospiti. Vedete, le sentenze a favore dei Propal di Milano incentivano la violenza. Il leghista sottosegretario agli interni contro i giudici che liberano gli antagonisti. Inaccettabile. Inaccettabile. Così gli agenti diventano fungible per chi devasta le città. La risposta? Votare al più presto il nuovo pacchetto sulla sicurezza. I virgolettati, le violenze, ho ancora negli occhi i volti degli agenti feriti e le immagini della centrale presa d'assalto, della stazione centrale presa d'assalto dai violenti. Queste sarebbero le proteste dei Propal, sempre con violenze e sempre poi che si sfogano sulle povere forze dell'ordine, appunto ridotte a fungible. Polemiche Dem, non prendo lezioni da chi ha sempre considerato questo tema un costo e ha contribuito all'insicurezza. La sinistra che ha fatto entrare tanti criminali stranieri e che adesso rinfaccia l'attuale governo che non starebbe operando per fronteggiare questa emergenza sicurezza. La sentenza del Tribunale dei minori della Lombardia, che ha sospeso il processo ai 2 Propal 17enni che il 22 settembre scorso avevano lanciato l'assalto alla stazione centrale di Milano e subito dopo avevano messo a ferro e a fuoco la zona circostante.
Per i magistrati meglio mandare i ragazzi inquisiti alla messa alla prova dei servizi sociali. Pensate un po', no? Sempre la solita pacca sulla schiena. Il giorno prima il TAR della Lombardia aveva annullato i DASP urbani emessi nei confronti dei manifestanti che avevano devastato sempre la centrale a Milano, sentenze che hanno fatto discutere e che hanno fatto indignare chi, come il sottosegretario agli interni Nicola Molteni, quelle immagini di violenza e di agenti feriti le ha ancora ben radicate nella memoria. Onorevole, cosa ha pensato quando ha preso delle decisioni dei magistrati? Se passa il concetto che puoi aggredire le forze dell'ordine e vai ai servizi sociali, rischi di incentivare comportamenti come quelli. Lo Stato invece dovrebbe contrastarli. È svilente anche per gli agenti. Io dopo la devastazione sono andato alla Polfer della centrale a esprimere la mia solidarietà e sono andato a trovare gli agenti che rimasero feriti. Ho ancora stampati nella mente i loro volti. Per questo dico che il provvedimento del Tribunale è semplicemente incomprensibile, mortifica il lavoro delle forze dell'ordine che non possono diventare il pungible delle frange antagoniste violente. Ma allora 9:01, noi finiamo di leggere e commentare questa intervista dopo il break, vero Natalia? Sempre più liberi con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online. Semplicemente radiolibertà.net. Di nuovo a te la linea per Vittorio. Grazie Natalia, allora completiamo questa parte, no, con l'articolo che contiene l'intervista di Fabio Rubini a Nicola Molteni. Vedete, è rimasto sorpreso da queste sentenze, le sentenze a favore dei Pro-Pal. La risposta di Molteni, fino a un certo punto, già all'epoca dei fatti ero rimasto colpito negativamente dai pochi provvedimenti che erano stati assunti. Infatti abbiamo visto poi come è andata a finire. Sia ieri sia in quei giorni la sinistra non arretra parlando di diritto di manifestare. Che bel diritto di manifestare, no? Spaccando vetrine, compiendo tutte queste devastazioni. Attila, il flagello di Dio. E chi lo vuole negare, risponde Molteni, il mio partito, la Lega, è nato per la strada, sempre fatto manifestazioni, ma non abbiamo mai compiuto un atto di violenza. Con questo governo sono state autorizzate più di 10.000 manifestazioni, ma un conto è manifestare pacificamente, un altro è devastare le città, mettere a soqquadro le città, assalire addirittura gli agenti. La prima cosa va bene, la seconda non può essere tollerata. Lo scorso anno il bilancio è stato di oltre 600 feriti tra le forze dell'ordine. È inaccettabile. La sentenza poi ha suscitato molte reazioni, anche il Premier è stato molto critico. Condivido in pieno le parole di Giorgia Meloni. Ha ragione quando dice che sentenze come queste mortificano gli interventi legislativi che noi mettiamo in campo. Che farete ora? Sì, perché poi il lavoro viene vanificato, come aveva ribadito, no, nella conferenza di fine anno. Voglio essere chiaro, risponde Molteni, il governo deve andare avanti spedito, non dobbiamo fermarci ma rilanciare. Come? Approvando al più presto il nuovo pacchetto sicurezza. Contiene norme che sono fondamentali per prevenire queste situazioni. Nel complesso si tratta di una straordinaria risposta giuridica e normativa al bisogno di sicurezza che i cittadini ci ricordano ogni giorno. Quali sono queste misure di cui parla? Dopo la tutela legale gratuita per le forze dell'ordine introduce anche la norma sul cosiddetto scudo penale, cioè il fatto che gli agenti non vengano indagati d'ufficio quando svolgono le loro funzioni. E quindi è uno strumento essenziale per tutelare lo svolgimento corretto del loro lavoro. Molteni, anche qui le opposizioni però attaccano, dicono il governo fa un pacchetto sicurezza dietro l'altro, vuol dire che quelli prima non funzionano. Guardi, sinceramente le lezioni di sicurezza dal centro-sinistra proprio non le ricevo, ma ve li ricordate i loro governi su questo tema? La sicurezza con loro è peggiorata, così come sono aumentati gli sbarchi, morti in mare, i reati commessi dai clandestini. Per loro un euro speso in sicurezza era un costo. Noi al contrario pensiamo che tutti questi fondi spesi in sicurezza siano un investimento che deve essere portato avanti quotidianamente. Capisce perché non è credibile la battaglia che stanno compiendo, conducendo ora su questi temi? Sì, ma il moltiplicarsi dei pacchetti sicurezza, qui incalzano Fabio Rubini. Fin dal 2025, risponde Molteni, quando abbiamo votato il primo come Lega siamo stati molto chiari. Quello era solo l'inizio, il primo passo al quale ne sarebbero seguiti altri. Da allora noi non abbiamo mai smesso di lavorare per innovarlo. Questo non perché quel decreto fosse stato mal scritto, anzi, il fatto è che la criminalità cambia e la politica deve tenere il passo. Si deve innovare ogni giorno perché i cittadini ci chiedono più sicurezza. Un po' come con le lame, i coltelli in mano ai ragazzi. Un problema esploso ultimamente del quale però non vi era percezione solo qualche tempo fa.
Proprio su questo tema nel nuovo decreto abbiamo lavorato su un doppio binario, quello penale e quello amministrativo, con l'introduzione di multe per chi sgarra. Ed è per questo che voglio rilanciare con forza la norma che prevede il versamento di una cauzione o di una fideiussione per chi organizza questo tipo di manifestazioni, no? Giustissima, questo l'avevamo anche detto, no? Cioè tu vuoi organizzare una manifestazione, ok, però a questo punto devi versare una cauzione perché se no si rischia che si ricombinano dei danni, si rimette a soqquadro la città e poi chi paga, chi risarcisce. E allora versa prima la cauzione. Il concetto deve essere chiaro a tutti: chi rompe paga, non solo penalmente, ma deve anche mettere mano al portafoglio. E allora veramente una conclusione condivisibile, ma Natalia, vedo che sono le 9:06, quindi già ho sforato perché alle 9:05 ci attende appunto il nostro ospite, l'europarlamentare Paolo Borchia, credo che forse ci abbia già raggiunto in collegamento, Natalia. Sì, Pier Vittorio, Assolutamente sì, buongiorno, collega. buongiorno. Grazie, grazie mille onorevole, grazie veramente di cuore, è sempre un onore e un privilegio averla come nostro ospite. Ma ci mancherebbe, grazie a voi per l'invito e per l'opportunità. E allora, come anticipato, onorevole, dobbiamo commentare assolutamente questo no storico del Mercosur, perché insomma è una bocciatura da parte del Parlamento europeo e come ha ricordato lei, poi alla fine gli agricoltori sono stati sempre una categoria che è stata vessata dalle politiche europee, dai continui tagli e quindi questa volta possono sorridere e siamo orgogliosi, lei appunto ha commentato che tutto ciò sia avvenuto grazie ai voti della Lega. E poi lei appunto nel suo intervento appassionato all'Europarlamento si è rivolta alla von der Leyen dichiarando: la smetta di prendere in giro gli agricoltori. I trattori sfilavano perché l'Europa li ha abbandonati, condannandoli a tagli e politiche di austerità. Insomma, possiamo appunto concludere, onorevole, che la votazione sul Mercosur, con questo rinvio del trattato alla Corte di Giustizia, è stata una rivincita degli agricoltori. Ma direi che questa è una chiave di lettura molto, molto corretta. Poi questo accordo anche sui giornali di stamattina vedo che da un certo punto di vista viene molto romanzato, nel senso che si parla di partiti divisi di una categoria contro l'altra, poi insomma bisogna anche essere un attimo realisti e rendersi conto che è difficile con un accordo di questa portata, con un accordo così ampio, accontentare tutti. Però il tema che pongo io è che oggettivamente noi non possiamo sempre pensare che in maniera svizzera ineluttabile sia sempre il mondo dell'agricoltura a pagare per scelte sbagliate, per scelte che comunque vanno sempre a chiudere gli occhi sul fatto che comunque noi sappiamo che determinati prodotti che arrivano dall'estero hanno una struttura di costi diversi, vengono realizzati sulla base di impianti normativi diversi dove banalmente alcuni prodotti, pensiamo ad esempio ai trattamenti fitosanitari, in Europa alcuni sono vietati, nel resto del mondo altri sono totalmente liberalizzati, sono concessi, per cui adesso mettiamoci anche nei panni di un agricoltore. Già comunque c'è la problematica dei prezzi che salgono e scendono, ma purtroppo più scendono che salgono. Troviamo un grosso differenziale a livello di scaffale tra i prezzi che vengono corrisposti a chi lavora, a chi produce e invece quanto ci guadagna chi vende, per cui oggettivamente questo è un accordo che si contestualizza in un clima che è questo. Poi facciamo anche sommessamente notare che insomma è dal 1999 che si sta negoziando, per cui se c'è stata la necessità di così tanto tempo significa che l'accordo è un accordo controverso, un accordo che comunque grossi problemi li creava, per cui quello che è successo, cerchiamo anche di essere un attimino precisi con chi ci sta seguendo, quello che è successo è stata una richiesta di approfondimento alla Corte di Giustizia europea, che è una specie di Corte Costituzionale in salsa comunitaria, definiamola così in termini molto semplicistici. Adesso la Corte si dovrebbe pronunciare circa la corrispondenza di questo trattato con il diritto comunitario. Io abbondo di condizionali perché comunque sarà possibile da parte di von der Leyen, inopportuno, ma teoricamente possibile, quello di
far applicare provvisoriamente l'accordo. Ovviamente qui il livello dello scontro salirebbe, anche perché il Parlamento europeo, con una maggioranza risicata e che testimonia quanto è divisivo questo accordo, si è comunque espresso in questa direzione. In conclusione, un altro dato che ricorderei ai giornaloni di sinistra che puntano il dito contro il governo, ma attenzione, andiamo nome per nome a vedere cosa è successo nell'ambito di questo voto, perché il gruppo dei Patrioti, di cui la Lega fa parte, è il gruppo che ha votato con la compattezza maggiore. Socialisti, popolari invece sono risultati più divisi, per cui se bisogna puntare il dito contro qualcuno, ecco, io umilmente suggerisco questi elementi. Esatto, voto compatto, voto coeso, perciò l'abbiamo ricordato poi soprattutto grazie ai voti della Lega, dei Patrioti, ma avevamo anche anticipato che oggi con lei, onorevole, tratteremo anche il tema dell'immigrazione, che è spesso correlato poi a quello della sicurezza, perché tanti immigrati clandestini che delinquono, e su questo interviene, credo che sia in collegamento il nostrissimo Matteo De Sio, che deve rivolgerle la domanda. Vero Matteo, ci senti? Grazie per essere con noi. Buongiorno a te Pier, buongiorno all'onorevole, buongiorno a tutti i ascoltatori. Volevamo chiederle, dopo aver visto tra l'altro il suo intervento in Europarlamento con una Danimarca a guida socialdemocratica che ha dichiarato di non essere più in grado di gestire questa immigrazione di massa che purtroppo travolge l'Unione Europea e non solo. Vediamo quindi finalmente anche, tranne in Italia purtroppo, una sinistra in Europa che capisce perlomeno in minima parte le esigenze dei cittadini per quanto riguarda questo flusso migratorio esagerato, oppure sono pensieri troppo ottimistici? Ma io penso che prima di tutto bisogna prendere atto in maniera molto realistica di com'è la situazione. Io già da anni sostengo che la sicurezza è un diritto umano, magari è una definizione che alla sinistra non piace, perché la sinistra trova questa definizione scentrata, però oggettivamente sono stati aperti i rubinetti in maniera scriteriata, non dico neanche eccessiva, scriteriata, perché facciamo l'esempio, restiamo sulla Scandinavia, su queste socialdemocrazie del nord che tradizionalmente hanno sempre avuto degli stati sociali molto generosi, quindi insomma lo schema lo conosciamo tutti, tassazione molto alta, e poi c'era questa idea di redistribuire la ricchezza aiutando i più svantaggiati, che da un lato può anche essere un'idea condivisibile, però poi quando vediamo che gli svantaggiati sono sempre quelli, quando vediamo che gli europei iniziano progressivamente negli anni a venire sostituiti tra i beneficiari di questi aiuti, allora oggettivamente c'è qualcosa che non va. Ma questa è una cosa che ho visto anche in Belgio, in tanti anni di Bruxelles. Più i sussidi sono alti, più i professionisti dello scrocco, passatemi questo termine, si attivano. Poi adesso io non voglio puntare il dito con chi è in difficoltà, però oggettivamente ci siamo trovati di fronte a centinaia di migliaia di persone che emigravano da paesi terzi, arrivavano in Europa, ricongiungimenti familiari, e poi si campava di sussidi come se non ci fosse un domani. È ovvio che non solo ne va della stabilità dei conti pubblici, ma ne va anche della stabilità della convivenza, che, perdonatemi, ma non trovo un elemento secondario. Qui il tema è che io, tra l'altro, nasco lavorativamente in un contesto di fabbrica, per cui sono cresciuto lavorando con tanti stranieri e apprezzandone il lato più bello dal punto di vista culturale, che è quello del condividere la quotidianità con chi ha origini diverse, una cultura diversa, che comunque ritengo sia sempre formativo dal punto di vista culturale. Però contestualmente noi dobbiamo fare un bel bagno di realismo, perché oggettivamente numeri alla mano, quotidianità alla mano, noi ci dobbiamo rendere conto che ormai chi viene in Europa per lavorare, per avere un progetto migratorio serio, ormai sta rappresentando una sparuta minoranza, perché, e questo lo testimoniano i dati sugli episodi di microcriminalità, mi sembra che
e qui va aperta anche una riflessione importante sulle seconde e sulle terze generazioni, oggettivamente i buoi sono scappati dal recinto, c'è un'assenza di regole che ormai è diventata la regola stessa, per cui ecco, non c'è da stare allegri da questo punto di vista, però e qui mi avvicino un attimo alla polpa del discorso. Adesso a livello europeo, tra Parlamento e Consiglio, si stanno sviluppando delle discussioni per riformare il tema dei rimpatri e la lista di quelli che sono i paesi ritenuti sicuri. Abbiamo visto un piccolo passo in avanti rispetto al passato, che magari fino a qualche anno fa ci sognavamo, però oggettivamente siamo ancora alla fase brodino, nel senso che serve maggiore incisività. Poi io quando parlo di Europa invito sempre i miei interlocutori, chi mi ascolta, a cercare di avere un punto di vista non soltanto legato alle problematiche locali, nel senso che l'Italia, come lo sappiamo, la Grecia, la Spagna, essendo paesi di primo approdo, hanno delle problematiche più accentuate e delle sensibilità diverse a livello di opinione pubblica rispetto agli altri paesi dell'Unione Europea, per cui noi avremo bisogno veramente di un impianto più restrittivo e ogni volta bisogna battagliare perché i paesi di secondo approdo magari percepiscono la problematica come più smussata. Ovviamente, e qui mi avvicino alle conclusioni, i paesi che invece hanno uno stato sociale così, con i cordoni della borsa più aperti, uno stato sociale più generoso, adesso oggettivamente si stanno rendendo conto che c'è qualche problema e che così non può andare avanti. Però, e qua veramente concludo perché non voglio abusare della vostra gentilezza, credo che i rubinetti in termini di numeri siano stati aperti eccessivamente in passato. Adesso porre rimedio a milioni di persone che non ha senso restino in Europa non sarà facile. Comunque noi ci siamo e quotidianamente ce la mettiamo tutta. Ecco, un impegno costante e continuo come quello che avete dimostrato per il no al Mercosur. Ritorno a quell'argomento e la trattengo onorevole, ci scusiamo perché sappiamo i suoi infiniti impegni, ecco, ma per la conclusione qui in chiusura anche della nostra diretta, no? Perché ritorno sull'argomento oggi proprio sulla verità, c'è l'intervista tenuta da Carlo Cambi a pagina 16 a Luigi Scordamaglia, appunto alla D di Filiera Italia. Lui dichiara: l'applicazione provvisoria del Mercosur creerebbe una frattura gravissima, senza agricoltura non c'è sicurezza. Mercosur, che caos, la von der Leyen umilia la democrazia per aiutare Berlino. E poi qui nel finale della sua intervista lui ovviamente espone questa riflessione, e cioè sostiene: sì, siamo stati accusati che con questo blocco si perderebbero 14 miliardi di export aggiuntivo, però in questo modo, lui risponde, si rischia poi di importare materie prime proprio dall'America Latina a basso costo e così pian piano ci si abituerà sempre di più anche ad una possibile delocalizzazione delle fabbriche, perché si importano questi prodotti già finiti e così si finisce ancora di più per devastare il settore manifatturiero europeo. Ecco, è d'accordo con questa conclusione, con questa analisi? Oddio, purtroppo, piaccia o non piaccia, questa è una conclusione che si avvicina tantissimo alla realtà. Adesso non è che gli eurodeputati della Lega hanno bisogno del titolone di giornale o che vada fatto un voto da Bastian contrario perché ci piace così. Qui il tema è più complesso, va fatta un'analisi su tutti i settori. Per carità, è giusto anche analizzare chi beneficerebbe da questo tipo di accordo, però non possiamo neanche chiudere gli occhi e andare avanti con accordi che sono troppo simmetrici, che bastonano sempre gli stessi, legasi il settore dell'agricoltura, per cui insomma questa intervista, quelle che sono le riflessioni di Scordamaglia, credo che siano molto molto attinenti alla realtà. Io cito solo un dato per gli amici che ci stanno seguendo. Chiaramente prima di assumersi la responsabilità di un voto di questo tipo ci si ragiona per mesi, se non per anni. Poi a me piace ascoltare il territorio e vi devo dire, quando chi opera ad esempio nel settore delle carni bovine ti parla di 6 euro di costi per quanto riguarda il Made in Europe contro $1,50 per quanto riguarda invece quanto realizzato
dai paesi del Mercosur, allora ci rendiamo veramente conto che c'è un abisso, e se un trattato commerciale non ha la capacità di tutelare, di dare un minimo di garanzia ai nostri produttori, allora penso che veramente ci incamminiamo sulla direzione sbagliata. Assolutamente sì. Allora, grazie ancora onorevole, grazie per tutto questo suo impegno. Ricordiamo che proprio grazie al vostro voto gli agricoltori hanno ottenuto la loro rivincita, questi agricoltori che sembrano così tanto odiati dalla von der Leyen. Ecco, sì, un segnale importante, e lo ripeto, siamo contenti che la Lega sia stata determinante per riuscire comunque a dare un segnale di questo tipo a tutto il comparto dell'agricoltura, e poi politicamente anche per inviare l'ennesimo siluro, l'ennesimo messaggio di sfiducia a von der Leyen, che oggettivamente è sempre più in difficoltà. Esattamente. E allora veramente grazie ancora, davvero un onore, e speriamo di riaverla presto anche magari per commentare poi dopo quella che sarà la decisione della Corte di Giustizia europea. Assolutamente, è un piacere, vi ringrazio per l'ospitalità, naturalmente a vostra disposizione. Un abbraccio, buon fine settimana. Grazie, grazie ancora onorevole. E allora Matteo, torno da te perché a questo punto ti chiedo come sempre, no? Come di consueto lo spoiler per il Te la rido io l'America di lunedì, alla luce di tutto quello che è successo anche per la Groenlandia, no? E anche di questo vertice con l'Ucraina, perché effettivamente poi Trump, no, che destabilizza, che ci fa patire, ci fa a volte sorridere, ha scritto Daniele Capezzone nel suo editoriale di oggi. Però alla fine chiedo a te, sembra che anche sulla Groenlandia abbia ottenuto quello che voleva, e comunque la presenza degli Stati Uniti nella Groenlandia era una costante. Io non ve l'ho citato prima, ma adesso ecco ve lo condivido. A pagina 2 del quotidiano di Sicilia di oggi, l'editoriale di Carlo Alberto Tregua, che ricorda questo, e cioè che comunque la presenza americana, no, anche nella Groenlandia, un dato di fatto, e poi oltretutto sono state scritte anche alcune falsità. Lui infatti, vedete, ve lo ricondivido anche dalla prima pagina di oggi, gli Stati Uniti usano in esclusiva la base aerea di Toul, oggi Pitufix Space Base, a circa 1200 km a nord del Circo Polare. Su quel territorio vi è installato il sistema di allerta missilistico americano e di controllo satellitare. Inoltre, sempre in base al Trattato di difesa del 51 tra Groenlandia e Stati Uniti, le forze statunitensi hanno diritto di accesso e movimento senza restrizioni per operazioni militari, sorvolo e navigazione. Insomma, Matteo, tanta propaganda anche da sinistra. Poi ieri il nostro direttore Giovanni Sallusti ha commentato anche la gita artica di Formigli, che è andato lì in Groenlandia e ha cercato anche di intervistare poi il premier della Groenlandia, ma non se l'è filato, non gli ha manco risposto, ecco. Perché giustamente si tratta anche di un momento delicato anche per loro, e personalità a sinistra purtroppo pensano più a fare caos che a dare un'informazione corretta. Parliamo di Donald Trump, un presidente che è stato definito più volte come taco dai critici, ovvero una personalità che è molto sfuggevole al confronto, quando in realtà si sono dimostrati i suoi amici alleati europei, più che amici alleati europei, che alla fine hanno ceduto il passo a ogni richiesta, prima con, ricorderete, l'Unione Europea che si era accordata con i dazi voluti da Trump, e poi ora con la Groenlandia hanno inviato dei soldati in rappresentanza. Vedremo se riuscirà ad avere anche degli accordi per quanto riguarda le risorse naturali. Diciamo che come spoiler parleremo ovviamente di questo più a fondo. Parleremo anche delle proteste per quanto riguarda la polizia dedicata all'immigrazione ICE in Minnesota, e parleremo, perché purtroppo se ne parla poco in Italia, parleremo ancora, vedremo se ci sono anche notizie proprio interessanti da dare ai nostri radioascoltatori per quanto riguarda la truffa che sta avvenendo in Minnesota ai danni dei contribuenti americani, per quanto riguarda i centri di istruzione somali,
che però in realtà non funzionavano a dovere, truffando poi lo Stato del Minnesota di circa 9 miliardi. Queste, diciamo, sono delle piccole anticipazioni per lunedì. E esattamente, facendo vedere, bravo Matteo, l'altra faccia della medaglia, visto che qui si parla anche oggi, no, giornaloni mainstream, ho visto sulla Stampa, Repubblica, poi recuperatele ancora su queste proteste contro l'AIS. E allora 9:25, e io voglio concludere con questa frase, aforisma del pensatore francese Jean-Claude Michet, perché il migrante è diventato la figura redentrice centrale della nuova religione e ideologia della sinistra liberal e sostituisce l'arcaico proletario, sempre sospetto di non essere abbastanza indifferente alla sua comunità originaria. Insomma, una frase, qui una citazione che spiega anche perché l'innamoramento, l'infatuazione, no, del migrante, che poi deve diventare la nuova base elettorale della sinistra. E allora, grazie a te Matteo per il collegamento, ci ritroviamo per ascoltarti lunedì mattina con il Teleradio l'America. Grazie a tutti voi che ci avete mandato tutti questi messaggi, siete sempre così attenti, informati, appassionati. Grazie a te Natalia, sempre per la pazienza di questa regia. Allora, buon fine settimana e buona continuazione qui su Radio Libertà. Avete ascoltato la rassegna stampa.